Il me per liberarla non partìa, da una mese in idea, ma mi sono vestita adesso lì e scevela con le mie altre partizze che bella gente, oh che bella gente che è in Lombardia, Jane, mi sono vestita col vestito della festa, che la camisetta che era della mia mamma, l'ho stirata bene o metti da se, metti a 500 euro di pensione sul Maroni, guardi se se puoi campare con 500 euro al mese la povera Lombarda del popolo, fa anche la mondina, esculte, me che vedete una roba, dopo che fate l'ultografo perché la metti già con il sottografo, me che fate, vedete la Lombardia, Lombardia cortini lombardi, me che era la terra più ricca dell'Europa, più industrializzata dell'Europa. E adesso, giù il Maroni, me pare che che industrie, io te che delle a scappam fino alla Svizzera, l'ho dei nostri industriali, degli fervi e degli cheche, che me fò, me sceglie, capa lunghe, fò spettò, e rientalare, rientalam tanti, e che tutti i nostri industriali ne lo hai, ma mia, mantin tu ebre, te bestie, sticche che me dai pagai che io senza laurea, e ne godei, godei, il Maroni, e lo scusche, che la questione, le che i bambingabia doma imprese, gli scappano anche i nostri pagai del laureato e di Bluma, gli scappano, la luce del Presidente della Lombardia, questa bella terra piena della rurali, che ne fa vergogna per fare stacchetti industriali, se per me fa scappare, andai in Svizzera, se per me, a Sjurmaroni, e per anche chi può pagare, chi può pagare, chi va in giro per l'Europa, lavai piatti in Inghilterra, con la laurea italiana, mega-ingegneri, mega-scienziati, che scappano per tutto il mondo, e che c'è che resta, c'è che resta! Beh, son cazzata, eh! Perché te, che devi, chi c'è lei, che vengono e te ti fai del mucca e magari non degnei, e i nostri pagai va a crepare là all'Ontra, sui grattacieli! E poi c'è una bella faccia! Perché ha una bella faccia! Mi vuoi anche te fa grignà con che parla, perché parla bene e mia come chi politici, che te fa bene i bai grossi! e allora mi dite, sui grattacieli fenderlo, perché la Lombardia viene, ma per mia resta il sceguare! Mi vuole fare l'abbraccio, l'abbraccio, come l'è, del referendum, che mi ha, che passa, autonomi! De te, che i nostri daneghi a manda, i nostri pagai, in giro per il mondo, che ha di fare sta che industria, e anche i pagai! Un abbraccio del referendum!